Ok, dopo una lenta chiusura di video andiamo a vedere cosa c'è qua dentro nel bagno Io non lo so, l'oscurità illumina, ecco, solo in vena di cazzate Qui, qui, come ovviamente c'è sempre Enrico Ciao a tutti Allora Qui esce, azzai L'oscurità illuminata, c'era il punto più buio della stanza, era quello Esatto Oddio Scommetti che se la spengo trovo qualcosa No No Ditto, no, le tue magie non funzionano Aspetta, forse guardando in là Ah, ma aspetta, questa si apre Entra nel gabinetto e fa qualcosa Scappa la cacca No No Non è il momento, ditto Sì, ho capito, ma l'oscurità illumina cosa Aspetta, c'è un interruttore qua No, è un mattone Cosa serve sto bagno, non ho capito No, no, serve per forza Eh sì, perché bisogna trovare i numeri, no? Sì Bene L'oscurità illumina L'oscurità illumina Mh Se mi ha spunto qualche chiave la porta Veramente, cioè c'è il lucchetto Sì Ok, ora possiamo farlo tranquillamente Scurità illumina, secondo me non è una cosa letterale, sai? Ecco, il numero lì in basso Cosa è verde, verde, c'è il verde Chiudi, spegne la luce? No, no, è il lucchetto quello del lucchetto No, ma secondo me è qua dentro Nei chessi proprio Anche a ritorno, ha detto la sua cazzata del video Ah, no, no, è vero Ah, ecco, l'avevo chiuso, allora forse cos'era No, la porta Allora forse Non si chiude più Porca Troppo buio ci vedo Fai la magia Eh, che ho detto Cioè, sembra il chiavistello che mi fa proprio buio Minchia, che brutti suoni, oh Minchia, davvero Allora Non sei sopra il cesso, sei? Sì Oddio Invece di camminare sulle acque io cammino sui cessi Ah, ah, ah Ah, ah Ah, ah Cioè, ognuno ha i suoi modi, diciamo Appunto, appunto, esatto, esatto Allora, adesso, oddio Non mi si accendeva più sicuramente all'ora è qui Però, però, non me la fa più chiudere Eh, sì, ma non Ecco il numero, l'ho visto Apri Chiudi la luce È lì sopra Minchia Come hai fatto? Allora, anche qua Sei Sei uno, pirla Sei due Sei Non c'è Sei due Siamo due Sì, cosa siamo? Sì Siete dei due Oddio Oddio Siamo due, zero Allora, forse il primo bagno No, no, già Allora Sei No, via Aspetta Oddio Proprio andare dalla porta Devi andare Ah, sì? No Sei Ecco, facendo un po' così Perché È il tratto che deve illuminare Allora, se faccio così Appare Eccolo Sei Ok Siete due Zeri Siamo delle nullità Esatto Ce lo dice pure So Va bene Io corro Però è qua Sì, sì Corro da Lucchetto Per prima che mi accada qualcosa È arrivato un messaggio È arrivato un messaggio No, no Tranquillo Sei Due No, perché Come Come I sei già Hanno a zero È vero? Come Come già quelli che mi scrivono Sanno Mi arrivano messaggi Mentre faccio i video Sempre E perciò Penso fosse arrivata anche te Se magari è casa mia Che provoca questo effetto Terminale Terminale Fini Siamo terminati Siamo sempre a Sara L'abbiamo salvata da anni Ma c'è lei ancora Sì, sì Forse Ah, no È Joseph Ah, Joseph Ok Ok Tocca a Joseph Per essere salvato Joseph Sto arrivando Verrai salvato da noi due Quindi Non è un buon segno No, infatti Non ti auguriamo niente Diciamo Infatti Dato che per andare avanti Con il suo Aspettororico Sarai salvato solamente da noi Uso Uso Speriamo che non ti capisci Ad un pilastro addosso Ah, puoi muovere la luce E puoi pure muovere le cose Ecco, ecco Il bello Ne posso muovere solo uno Questo C'è pure l'imbalazzo lasciato Puoi mettere dove vuoi Sì Tetris Adesso Esatto Esatto Tetris Com'è? Nonno, come fa? Musica ta inventata Come? E' quella di Love Bugs Stiamo delirando Vabbè ma loro non mi E' proprio per finire il video E' vero, si C'è ragione Infatti Siamo già a 5 minuti e 22 Ciao a tutti Esatto A dopo Nuovo giorno Nuova parte di Let's Play Qui è Dido E accanto a me c'è sempre Rico Ciao a tutti Allora E' un po' che non veniamo su Su due Quindi non mi ricordo esattamente Che dobbiamo fare con sto coso Secondo me è da E' da mettere là dove C'è il buco Non lo so Proviamo Tentiamo La sorte Dopo il 5 che c'ho sparato Non è che lo appoggia Un po' lo tira Ma il bello è che non è servito a nulla Apparentemente E' sigillato Oddio Inizia il combattimento realistico No A rallenting Sbagliato Mi sta massacrando E' Dido Ok Buono No Ho sbagliato a tasto Basta Ma sono un casino Ok Scusate Non parlavo ma ero Ero troppo intento a combattere Ti prendono questi combattimenti Allora Siringa Oddio cosa fa col palo C'è nel palo la siringa Cos'è? Usa A caso Non sa neanche cos'è Usa Tenta la sorte Senta Ah ecco Ok no La porta si era chiusa Come per un magia ovviamente Chiavistello Quindi ora dovremmo Si va a cercare il chiavistello No Eh no Eh no E' tipo il lucchetto Quindi si è chiusa con il chiavistello Vuol dire che proprio non puoi Aia Quindi bisogna Ascensore Gli amici di Rico No Eccoci qua Ma no Oddio La torcia la spengo ovviamente Oddio Un posto Dunque Oddio Oddio Porca noia Mi son trovato male Mi son preso davvero male Cosa c'era? Magari un dossier Vabbè Eh vabbè Trappole Non ce n'è Oddio Nooo Di nuovo Ti ricorda qualcosa Mi ricorda brutte cose Andiamo di qua va Quando può Did Cerca sempre la strada secondaria Oddio Cosa? Sei pronto Cosa vuol dire? Dove sono finito? Era meglio andare di là No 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 Fido di me Così È meglio Mi ricorda tanto Una scena di So sei Quando la tizia Vuole prendere Dalla gamba La chiave C'è ragione Allora Scendiamo verso il buio Oddio cos'era? Interruttore Ancora Ah Niente Olorla di Did Ho visto un'ombra Oddio cos'è? No il pazzo Emo È sempre lui Il pazzo Emo Oddio mi sta sparando Mancandomi Sei Matrix Guarda ma no Le odio queste parti Cosa vuol dire? Corri Guarda sono qua Guarda come corre Il proprio fluido C'è C'è i movimenti Che gli hanno fatti In un modo Oddio No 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 Non te la prendere con me Aia Ma te ne rendi conto? Non so come facciamo noi A vedere il battito cardiaco Non si capì Non siamo in un ospedale Eppure appare Ah Droga Ora si droga Cosa fa? Ma non è il momento Mentre lui lo spara Non è Ma non è il momento adatto Anzi si Lì apre la porta E gli dice Entra pure Uccidimi Cosa? Pure trofeo Unisci i punti Siamo Sempre lì Ah ecco di qua Dio Stiamo sforando Nella settimana Enigmistica Con unisci i punti No Cos'è Ma non capisco Oddio il buio Le tene No come l'ho Di qua No ma come fa Ma te lo scappa Mi fa il quick Mi fa quello Cioè Chiude la giocchiavistà Vai Buono E ora Guarda Si sfonda la porta E entra Si Incominciano ad arrivare Quelli là con la testa Piena di metallo Sai No cioè Non con la testa Piena di metallo Con la Gabby intorno Alla testa Vedi che arriva Apri la porta E dice Guarda che io Ho tutte le chiavi Sono il padrone Qui Guarda che C'ho la fiamma ossidrica E tu ti hai aperto la porta Bravo Davvero è sopra E' spider Messo qua Ah ecco Io faccio cadere Il coso in testa Adesso Ma non muore Vuole più tagli Vuole più tagli Ha raccolto Una valvola Che la pesa Una valvola E se la prende In tasca Scompare Dov'è Dov'è che l'ha messa Dov'è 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 Le mette Le cose Veramente Le nasconte Sotto il mantello Invisibile Di harry potter Quello lì Oh Ce l'ha sfondato Siamo a 5 minuti E perciò Andremo a vedere A cosa serve Sta maledetta Valvola Dopo Ciao a tutti Dunque Eravamo fermi A vedere Cos'è che serve La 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 valvola E ora vedremo Rico che Prova a spararne una Ciao a tutti Secondo te A cosa serve? Potrebbe servire Per Girare qualcosa Però Dipende In effetti Ho un amico Molto Perspicace Cos'è? Un trofeo Puzzle di carne Puzzle Dov'è Che si Si gira Si gira Con la valvola Si apre Ma veramente Cosa serve? Sto scherzando Ci prova Ditto Perché non so La pensiera Dove la devo mettere Sta valvola? Ah C'è qualcosa Oddio No no È troppo lungo Ah ecco di là Noi Noi siamo Basta Trofei A volontà Proprio Allora noi Ah ecco di qua Sì sì Mi torno tutto A te Ti torna Anche a me La porta è bloccata Usa la valvola Oddio Cos'è? E ora si che è bloccata Come anche la cara Non te l'ho chiesto Ciao Ti vengo a salvare Ti vengo a salvare E cade poi Ma prima dobbiamo fare Uno spuntino Ecco qui abbiamo La frullata Di un muschio Andare a levarla No X Sembra uno sparo Sono veramente un casino Sti qua Perché ben lì Eccola la valvola Eccola Non c'è Devi inserirla In un coso rosso Che non esiste C'è l'ombra Della valvola Come ho fatto A salvarlo Ma si è finito È finito È Joseph Forse questo Di trovare Una valvola nascostissima Non la troverai mai Era lì a fianco Che credo che su qua Si è Joseph Sai Dici Ma mi sa di sì Perché Joseph è un nome Da nero Sì Afamericano Invece sto qua Invece no È asiatico nero Nato da Mamma indiana E padre americano Che si è trasferito Che madre Basta Trofeone Hai salvato un nero Con passione Esatto Non per essere razzisti Sì infatti No perché così sembrava Sì no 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 Mi sono rinchiuso qua dentro Cos'è? Oddio Che fai Sì ma è semo comunque È un muro quello Non è Deo Magari si trova bene Qua da so che lo ospita gratis Vuole rimanerci Ti prego Fammi rimanerci Ci posso dare un colpo Con la mazza Ci sono delle situazioni familiari Dove lo stipendio A fine mese è poco Dove arrivi a un certo punto Che persino abitare da so È una cosa divertente Comunque il cibo Te lo dà gratis Ti dà i vermi lì Che sono lì Tadentro Però almeno è gratis Potrebbe essere Una valida spiegazione In effetti Ora mi sto chiedendo dove Dove vado Droga Non ne ho bisogno C'è già fatto in vena Dove è che devo andare Perché di qua Non credo Questa porta dovrebbe aprirsi Ed è invece sigillata Ecco Segreteria telefonica Sentila un po' No no Magari c'è un messaggio In segreteria Dai Magari la mamma Ti ha chiesto Dove sei Eh sono da so A fare due o tre giochetti A salvare uno Che prega a un muro Esatto È sempre lì Ancora Ma lo posso Finisce sto Padre Nostro Burè Eterno Il Padre Nostro è Eterno No nel senso La preghiera Padre Nostro Dove vado Dove vado Allora Di qui abbiamo detto di no Non credo che passi Attraverso le cose In code passava Attraverso le cose Esatto Qui non ci riesco Code 5 Ricordiamo Giocate code 5 Che è il migliore Che cazzo Oddio è uno Non sarà mica l'emo Che mi è caduto così in basso Ha usato troppo No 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 è un Oddio cos'è Oddio che paura Ditto Scorreggia di Gixo Niente È uno che si è fritto Niente Niente Di che Normal C'è i suoi hobby Ma basta Fammi un po' di compagno Mentre faccio sta cosa Oddio ho già fatto una Ma si sono facili Però il casino è Beccare quelli giusti Ok Vuole E porta magicamente Minchia E io la spengo No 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 Ti do Allora Oddio Qui mi sa che c'è Un qualcosa di brutto Perché c'è uno spazio Anche te se porti sfiga Cavola Non toccarti Gli altri non l'hanno visto Ma io t'ho visto Che ti toccavi Perché sapete Che i commenti Che faccio Sono Live Mentre gioco Non li faccio Dopo sopra Cos'è Chi è Non li faccio Sopra il video Eh Anche figa la tipa Come fai a vederla No no Niente C'ha già il ragazzo No sono due Due Una testa Tu che ti prendi La bionda o la bruna La bruna La bruna Ok Ti prendo la bionda Che Che stai fanno Si picchia No sono scappate Ma no Siamo qui ragazzi Siamo brutti Ma no Vedremo quanto Siamo brutti Solo nella prossima parte Ciao a tutti Ciao a tutti